Qui è il tuo sgabello e qui riposa i tuoi piedi, dove vivono i più poveri, i più umili, i perduti. Quando a te io cerco d'inchinarmi, la mia riverenza non riesce ad arrivare tanto in basso, dove i tuoi piedi riposano tra i più poveri, i più umili, i perduti. L'orgoglio non si può accostare dove tu cammini, indossando le vesti dei più poveri, dei più umili e dei perduti. Il mio cuore non riesce a trovare la strada per scendere laggiù dove tu ti accompagni a coloro che non hanno compagni tra i più poveri, i più umili e i perduti.